E' un po' scemo Non vorrei azzardare dai pronostici Gianni ma secondo me questo incontro sarà una cosa strepitosa Vedo proprio che l'Andrea è già nervoso, è teso, è teso Adesso vediamo cosa combina perché tra un secondo arriva il biondo e anche lui Madonna, ne ria il biondo adesso, vedrei che arriva l'occhio al tirante Ma ma, hai notato lo sguardo del biondo? Sì sì, fa paura Ma che cosa è che è arrivata? Ah? Adesso è stato che stai a lea che passa che stai a lea Ma questa pizzeria mia di ria giocher E fa mincazza a me perché ti ha dato una peggata nel cuore, bello Adesso è che stai a lea che è andata a fare la dieta a te O te ria giocheri a te per un cuore la set E giuro che è a te amare di te amore E giuro che stai a peggare nel cuore con quella bolla Che stai a lea che stai a fare che fe A te aspega con pane di cavro Adesso avrei anche mangiato una cavra entrega con quella pizzeria E che fiazza che stai a lea 27 spazzo e coi, capito? A te che di portare rispetto e capi! Ma il bambucco è? Cane Dai Capito? Mamma mia che botte ragazzi Arriva l'ascensore, Andrea è pronto Andrea parte Deve essere dura anche per questi marcantoni Porca bestia la schiena La cosa blocca il problema lei della hernia Cane che malta che mia botte Non riesce ad alzarsi, non so Probabilmente ha picchiato forte Dai da qua, scemo 3 4 Mamma mia che sberla ragazzi Aia, la stretta del pitone La vedo brutta per il biondo E' incredibile, guarda il biondo come soffre Vava, ho visto, guarda Sono proprio curioso di vedere come va Che colpo ragazzi Che colpo Il biondo recupera, il biondo recupera Il biondo sta dimostrando una forza incredibile Alla bocca Certo che è così forte sulla faccia Aia, insomma No, ma si può Attenzione, attenzione Un'altra rincorsa per il biondo Parole pesanti quelle del coach dell'Andrea Eh, del resto è un momento di forte tensione Incredibile il recupero del biondo La determinazione Incredibile Guarda che roba Non vorrei essere l'Andrea Uno, due, tre Ha vinto il biondo Ha vinto il biondo Ha vinto il biondo Incredibile la forza di quest'uomo Incredibile Hai ragione Senza precedenti Davvero Grazie a te Madonna me Grazie a te Grazie Grazie a te Ciao per qua, biondo Ho biondo con me Che roba La cosa incredibile Stasera il biondo Ha fatto un incontro Incredibile Memorabile Cosa dici te Gianni Grazie a tutti Ma guarda Hai ragione È stato bravissimo È stato un incontro stupitoso Secondo me Ha messo in campo Tutte le sue armi letali Ha fatto Veramente una performance Invidiabile Guarda Ho esito a me Siamo Ma guarda Grazie a tutti